Sono Tony Stark Costruisco cose eccezionali Ho una ragazza meravigliosa E occasionalmente Salvo il mondo Allora perché non riesco a dormire? Mi avete letto per il mio unico programma Difendere il nostro paese a tutti i costi Il mandarino deve essere fermato Tu non sai chi sono Non mi vedrai mai arrivare Cosa intende fare riguardo a questi attacchi? Avremo tutti gli occhi addosso La domanda è dov'è Tony Stark? È cambiato tutto ora Devo proteggere l'unica cosa senza la quale non vivrei Sei tu Signor Stark Oggi è il primo giorno Di quel che resta della tua vita Via! Ti offrirò una scelta Preferisci una vita inconsistente O una morte considerevole Tu non sei un uomo Sei solo uno squilibrato Non mi fai paura La politica non c'entra Solo una bella vendetta all'antica Servono potenziamenti È compito tuo Ecco i miei amichetti Non mi fai paura